Ci occupiamo del corallo già da 5 generazioni. La fase del taglio è rimasta invariata ai primi dell'Ottocento. Rimane attualmente ancora la fase più importante. Il gioiello può variare durante le varie fasi della lavorazione. Il corallo è talmente vario, talmente naturale, che dobbiamo seguire quello che ci dice lui. Con la nuova generazione abbiamo puntato molto anche sul prodotto finito.